Io credo nell'America. L'America fece la mia fortuna. Io cresci a me figlia come anna americana. Ci dette libertà, ma ci insegnai pure a non disonorare la famiglia. Idda aveva un boyfriend non italiano. Se non andavano cinema insieme, facevano taddo, io non protestavo. Due mesi fa, lui li invitò in macchina con un suo amico. Le fecero bere del whisky e poi tentarono di approfittarsi di lei. Lei resistette. L'onore lo mantenne. Ed è due a pestare come un animale. Quando arrivai a ospedale, la sua faccia faceva paura. Aveva mandibola a casa tutta brutta. Ce l'avevano cusciuto con filo di ferro. Non poteva manco ciancere per quanto dolore avia. Io ciancia. Povera figlia mia. Lei era bellissima. La luce dei miei occhi. E ora non sarà mai più bella come prima. Da buon americano andai alla polizia. I due furono arrestati e processati. Il giudice li condannò. Ma non avevano precedenti. E gli dettero la condizionale. Sospensione della pena. Li fecero uscire lo stesso giorno. Io restai in tadaula di cebunale con mano fissa. Ed è due bastardi meridio non t'ha facci. Allora gli ho detto a mia moglie. Qua, per la giustizia, dobbiamo andare da Don Corleone. Allora gli ho detto a mia moglie.